Dobbiamo fare un piccolo briefing, abbiate pazienza e vi interrompo. Vai in pensione Nadia Fede? Vai in pensione? Oh George! Nadia vai in pensione! Nadia ma non è vero, tu ogni anno lo dici. Ma poi era una ragazzina, io me la ricordo quando è venuta qua a Napoli. Nadia in pensione, che delusione, mamma mia Nadia! Sei proprio sicura che vai in pensione? Un po' tu con notizie che dai compagni, mamma mia! Ti abbandoni? Ciao Nadia, è stato bellissimo lavorare con te! Ciao Nadia! Un saluto e buona vita! Buona vita Nadia! Ciao! Buona vita e un altro cent'anni! Ciao Nadia, auguri! Nadia ci manterai! Grazie per aver collaborato con noi, siamo contentissimi! Invidioso ma felice! Nadia, è stato un piacere conoscerti, lavorare con te. Non possiamo che esserti riconoscenti. Ti auguro una bellissima vita dopo questa lavorativa qua. Ciao! Ad mai ora! Un bacio, buona vita! Mi hai insegnato a dire no e anche meno, che nella vita va sempre bene. Auguri Nadia! Ciao Nadia! Tanti auguri! Un bacio, ciao! Ciao Nadia, buona vita! Stai con gli amici, resta con gli amici, siamo a seguire! Ciao Nadia, sono felice per te e ti auguro un futuro meraviglioso! Vienici a trovare! Cento di questi giorni, ciao! Ciao Nadia! Fai tanti tanti bei viaggi e divertiti! Ciao Nadia, di bocca al lupo! Ciao Nadia! Grazie Nadia, capitano straordinario e coraggioso! Ti voglio bene! Ora avrai tempo per vivere a fare la concorrente, dai dai dai! Andiamo, preparati, intesa lucente! Su, su! E noi tutti ti auguriamo tanta felicità! Auguri! Goditi il meritato riposo, comunque ci mancherai! Mi manchi, già mi manchi! Ciao Nadia! Perché più bianco, non ce la faccio! Un abbraccio enorme, ti voglio bene e chiamami per il pomodoro! Ti voglio bene e grazie per tutto quello che mi hai insegnato! Lo ricorderò più! Ciao Nadia! Torna presto e mi raccomando! Così faremo le nostre lunghe passeggiate anche qui in Italia, eh! Una rivederci, ciao! Una reazione di affetto a catena per dirti grazie Nadia! Ma mica solo delle spremute d'arancia, sei un esempio di vita proprio! Un abbraccio e goditi i viaggi anche per noi, mi raccomando! Nadia, finalmente una vita in vacanza! Ti voglio bene, ci vediamo in vacanza! Ci vediamo a Seattle! Un caro saluto a Nadia, che ci mancherà! Sei la numero uno, ciao Nadia! Un abbraccio Nadia! Vita, buona pensione! Masic! Ciao Nadia! E ora adesso come facciamo? Chi li tiene a bada questi... Chi li tiene? Chi li tiene? Ci mancherai! Comunque ti aspettiamo adesso! Eh, mi lasci con questo eh! Io voglio andare con lei veramente! Che vogliamo bene! Ciao! Ciao Nadia! E colgo l'occasione per ringraziarti per tutto quello che hai dato alla RAI in questi tanti anni e ti dedico questa poesia di Dino Verde che ha scritto per i 50 anni della RAI e che penso che racchiuda un po' la tua filosofia di lavoro e la nostra. Mia cara RAI, seppur emozionato e col solito antico batticuore, lascia che un tuo testardo innamorato ti scriva questa lettera d'amore. Ti amata fin da quando piccolina eri una telecamera e cucina, cucina oggi più grande e manco poco dove ogni due minuti cambia il cuoco. Ogni programma mi sembrava bello, io li guardavo tutti fino a che restava il monoscopio e amando te confesso che guardavo pure quello. Ti ho corteggiata, tu sai quanto e come, oh, quante volte pur se non richiesto ti ho abbracciato e baciato il palinsesto, sperando di trovarci anche il mio nome. Stasera tutti festeggiamo te, io penso, se rispondi al vero, che non sempre il tempo la beltà cancella ai 50 anni e resti ancora bella. Continuerò ad amarti zitto zitto e non ti lascerò perché sta scritto il primo amore non si scorda mai quando l'amore tuo si chiama RAI. Grazie. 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 Grazie.